Mi ricordo che il ponte di Morciano, ero qui giù, era tedesca che arriva. Allora e diceva, mi vedo, mi vedo, che vengono su, che vengono su, e qui, e qui. Dopo c'è piazza Edo, quando arriva, fatto il diavolo è peggio. Tornava risata, mi sembra da vederle adesso. Ero sul dedo sotto, sotto l'avevo fatto al centrelinco, mi ha scelto la sua schela e telefonava lì, i tedeschi erano. Lì, che io sono sotto scala, lui aveva fatto il centrelinco, lì sotto, era lì, se ne accorto il comandante, lui aveva fatto quattro bai, loro da sopra la scala, aveva fatto tutto da voler, dalle gente. Gli allassi lì e via che andai. Allora io, appunto, mettele, e io portava via la piede. Allora, non appiengivano, perché semmo il bordello aveva avuto favore. E lui, telefonava sotto il copiernes, piernes, boh, cosa che diceva? Perché il tedesco non capimino, neanche come adesso pensavo la lingua. E, se ne è che ho otto, quattro bai, ha fatto tutto un volo. E, io ho otto tutto lì. Ho una piedra, semmo intercolti, ma appena roda la schela. Si vede che, magari, lei aveva visto se è buio il bordello, magari, o, lei aveva conosciuto che aveva danno. E io era, io era, io era tosti, tedesco, eh, cattivo. me ne era. Io ero qui, e io ero Fireável, ma mica ho volato il viet, ma te, ma ho volato la mo, te, te. Le, lei scosti le visteci, mai avuto la macerata, e non ho gatto bastato. E 1400 le donne che hanno già girto accettare quello di la mia Ultima compellede. Eccolo, ma parte dell'ultima, ma parte Ho fatto un greco, ho fatto il carburaccio, ho fatto un sorb. Tutte piene di mundezza, i bidocchi, i cimici, i pulci, perché la mia botina era piena. Io non so, ma non sono 15 minuti in questa figura. Dopo i carini morti, le rive e bong. C'era stata quella notte che i guarigiechi hanno fatto il diavoli peggio. I morti, io ero una pezza per andare su, lo scioglieremo la scelta, ci mi monti. Lì era piena, il piretto. Pena io mi spunti i culi. La testa è là, la testa è qua e il gamba è drinta. Una pezza fonda, fonda l'aereo era piena. Dopo era la gente che andava a togliere le scherpie. I toliva il capotto. Perché a questa volta era la miseria. Dopo, si aveva scappato del rifugio. I suoi miei boschi era una famiglia che si chiamava Savioli. E poi mi andava a tutta la stalla. E io ero al bestie. Io ero... Il nonno, da insomma, come stai chiedendo, rinsini. E io avevo la mia socia, ma non è la mia trida. E là ero al bestie. E tutti noi, io li devo buscare. E io ero tutte le drenta. E io mi arrivo e mi va. E io mi portavo, e io mi portavo, e io sono tutti qui. La verte, la porta. Era tutto un fuoco. Tutto un fuoco. Tutto un fuoco, ma non c'era un incendio, ma grosso. Io sentivo suonare al col, baionette, mitraglie, stiop. Un lavoro dall'altra manda. Dopo l'arrivo l'ingendio. E qui era buono. So che c'è qua. Sì, che aveva il lungo. Alghetto di Drei. Cercava signorina. Perché lui l'antraeva. Dove che il ciappaeva. E tedeschi aveva parecci saliglie più... Più sniglie. E io mi riken, le aveva. E io parecci saliglie di poidre. Allora non c'era, beva. I knushin. Arriva la s'quater të deska. Arriva i bombardier. Pasho, e una pareccia, e mi trallit tut. Tutto un'ashtraggia. Ponte la finita la guajera. con muccia da d'ermi, di armi, bombomaina, mitraglie, cartucce. Una muccia... Una muccia, non ti dico, non ti dico quella muccia che io ho fatto tirme. La guerra... non ti so dire, non so dire, per me era una gran miseria, morta, è un disastro. Grazie a tutti.